Un operatore alleato rimasto. La squadra d'attacco ha piazzato un disinnescatore vicino a una bomba. Distruggetelo. L'ultimo nemico rimasto. Darsan, DG, c'è la bomba. Un amico è riuscito a disinnescatore. Posso fare nulla, raga. Posso fare nulla. DG, DG, squadra di nabi, DG. 12, 12-3. Non sono riuscito a salvarlo, lol. Uccisa Mila, uccisa Mila, uccisa Mila dietro, dietro. Mi serve copertura per il plant. Nell'angolo, bandit. Non più. Mi serve copertura per il bandit. Non killa uno! Non killa uno! Il lato. Bellissimo di vita, bellissimo di vita. Dov'è? E' qua belli, qua. Oddio? Dov'è? Vai a plantare. Vai a plantare. Vai a plantare. Silenzio. Silenzio. Scusa, stava scherzo. Oddio! Cosa cazzo ho fatto? Bravo. Non hai mai visto tutto? Sì. Tutto dall'inizio, da mira? Beh, dopo questa fase, tanto da che sto giocando male. Cosa minchia ho fatto, regà? Bro, why are you peeking? No, man, why are you peeking? Yeah. Cosa cazzo l'azione che ho fatto? Ho fatto un'azione della Madonna che non hai idea, Phonics. Mi serve una mano? Non tanto non ho droni, quindi c'è. Sì, so. Mamma mia, Cazzo, bravissimo. Come l'ultimo? Come l'ultimo? Silenzio? Da l'ora, da l'ora. Io ti ho fatto un po' qua. Vado a saltare. Bravissimo, Cazzo. La squadra va a saltare. Vedi cazzo? Vedi quando dico? Porca puttana, oh che tripla che ho fatto. DG. Avrei una netta. Oddio. Senza, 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 senza il fore. Guardate l'ingaggio. Ti hanno scoperto, torna indietro. Ricarico. Fa bello. Sleggio, sento. Arato, capitao. Difuso da me. Difuso da me, ripeto. Talmente ucciso. L'ultimo attaccante è rimasto in vita. Una terra, eh. Bravo, Mastro. È in bomba, Mastro. Mastro! Un accanto a te. Fuori, c'è la rotation. Un accanto a te. Bravo, Mastro. Hai perso il nilistro. Coprendo, Iñiga. Coprendo, Iñiga. Coprendo, Iñiga. Oddio. Oddio, prendi i activi. Uccidilo, iñiga. Uccidilo, cazzo. È perciò. Uccidilo. Non posso. Non posso. Non ce l'hai, il caldo. Guardami, il drone. Guardami, il drone. Doverete star di cazzo. Vai, plantare. Doverete star di cazzo. E Giudice dove è il tuo? Ma cazzo non c'è un disinnescatore Non posso bro, devi farlo Blackbeard Ma non puoi Robilo almeno Provo, guardami il drone tu eh Sto guardando Uh Go plant, go plant Blackbeard Go plant, plant, plant Dov'è? Oddio C'è un drone Bastard for not ma Mamma mia Vadooo Non è che non gioco mai cazzo Non gioco mai Non gioco mai Adesso il dito Cambio caricatore Adesso Stop fucking dying guys Two guys stop normally There was even on top No one for bomb For now I've got the camera Tell you information Valkyrie Tell you information Valkyrie Un operatore alleato rimasto Tell you when he command the bomb Again One versus four versus five versus three Ok Ultimo nemico rimasto Vuole svelar Inizionamento tappeto Controllata dal nemico Lasciala subito Non Un operatore Non Ricarico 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 Walking in kitchen Ricarico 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 Vieni fuori Il disinnescatore è stato recuperato Merda, carico un assorbente Il disinnescatore è attivo Il disinnescatore è stato recuperato Il disinnescatore è stato recuperato Guarda come gioco solo sono già 6-2 Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti